In italiano l'espressione qui gatta cicova significa che c'è qualcosa di losco, c'è qualcosa di strano nell'aria, c'è qualcosa che ci sospetisci. Forse qualche furbo sta preparando qualcosa di cattivo o qualcosa del genere, una truffa per esempio. Allora, come si dice qui gatta cicova in inglese? In inglese potremmo dire I smell a rat, cioè sento un odore di ratto, letteralmente. Ovvero there is something fishy, cioè letteralmente c'è qualcosa che somiglia a un pesce, cioè c'è qualcosa di losco, cioè c'è qualcosa di sospetto. In spagnolo invece l'espressione è molto simile a quella in italiano, si dice a chi hai gatto in serrado, cioè letteralmente qui c'è un gatto rinchiuso. In francese si può dire Iliens au gui sous roche, cioè testualmente c'è un'anguilla sotto roccia, ma in questa frase francese anguilla ha il senso che aveva questa parola nel francese antico, cioè l'animaletto terrestre, ossia la serpe, il serpente, la vipera. Grazie. Grazie.